Allora, che ripiglie, oh? C'è andare? Vai che ti ripiglie! Vai, Michael! Eh, fega! Un po' di ramen! Guardalo, guardalo! Ci sono quasi sdraiati, eh! Eh! Mi sono messo a sciapiccino ora, accidenta il cane delle berbe! Vai, sbute! Vai, vai, Michael! Scusa un momento! Non si vede nulla, eh, Scheller Bartha! Qualcosa, via! Vai, qui, qui! Questi settini con l'atterraggio morbido! È vero? Sì, qui ci vuoi, vicino a DH! Scusa un po' di vacca! Bello, bello! Come primo sentiero è top! Oh, l'hanno addolcito! Oh, te, hai perso il senso dell'umorismo, eh! Una volta eri più gazzio! Guarda lì! Questo sentiero è una favola! Putati di sotto! Bravo! Ciao, me o io ora! Un po' giocomata! Un po' giocomata! Un po' giocomata! Ti comunque Anche se scappi fuori dal sentiero Riordati Che io ti ripillo, Leo Quindi in ottica video Potrebbe andare anche bene Tavolato friolante Un po' giocomata! Un po' giocomata! Un po' giocomata! Troppo attaccato! Non vedo il sentiero Ti t'a un po' nedi Ti pedi nedi! Ci sono molto esattivi qui Bravo, bravo, bravo! Il merlino è un merliore! È di precisione! A parte lì Anche se non la vecchi Uh! Uh! Un po' giocomata! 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 Grazie a tutti.